sta posizionandosi anche lui ed è tutto pronto. Partiti i cavalli del Campobello 2017. Gara di nessuno, parte bene insieme agli altri, già questa è una buona notizia dopo quello che aveva fatto al debutto, mentre dall'esterno è Summer Festival che passa in vantaggio soffiando il posto a Poldi Sleeping che rimane in seconda, al terzo posto viaggia invece Volpe Rossa, al largo di tutti c'è Re di Nessuno anticipato da Da Vinci Hand, per via interna invece Wiesenbach. Sportellate tra Da Vinci Hand e Volpe Rossa in questa fase di corsa con il targato Zaro che insiste, subisce anche l'anticipo di Poldi Sleeping e si porta comunque a mettere pressione sui due contendenti al suo interno. Andatura ovviamente nella prima fase tutt'altro che in incandescente, allora Da Vinci Hand è costretto a muovere ulteriormente sull'acceleratore per andare ad insistere su Summer Festival. A questo punto Poldi Sleeping si adegua terzo in corda, al largo in giubba tutta rossa Re di Nessuno, in giubba arancio con il cap giallo invece Wiesenbach che lascia in ultima posizione appunto Volpe Rossa. In quest'ordine cavalli con Summer Festival che procede sempre in vantaggio su Da Vinci Hand che lo va ad affiancare, Poldi Sleeping è sempre terzo su Re di Nessuno, l'accelerazione piuttosto evidente in questa fase di corsa con Summer Festival che prova a ripartire su Da Vinci, Poldi Sleeping anticipa in maniera brusca lo stesso Re di Nessuno, al largo Wiesenbach, ultima posizione invece per Volpe Rossa, l'attacco di Poldi Sleeping che insiste ai 400 su Summer Festival, Da Vinci Hand che sull'accelerazione da gran passistone ha perso un po' di terreno, Wiesenbach al largo che invece prova a trovare la pedalata, è sempre in vantaggio Summer Festival che allunga nei confronti di Poldi Sleeping e di Wiesenbach con quest'ultimo che si lancia all'attacco, è ancora in leggera evidenza lo steccato Summer Festival, lo attaccano in due, arrivo serratissimo con Summer Festival che è ancora lì e che arriva fino a lì su Wiesenbach e Poldi Sleeping.